Anche il Gran Prix di Germania del 1939 prende il via in un giorno piovoso. Lang è in testa con von Brautisch alla calcagna. Le svastiche sventolano nell'aria pesante, mentre il Graf Zeppelin plana in larghe volute sullo spettacolo di quello che sarà l'ultimo dei Gran Prix di Germania per più di un decennio. La corsa registra numerosi guasti meccanici. Il motore di Lang non è brillante. Nuvolaria delle noie anche lui, mentre non fa che piovere sempre più. Il finale è proprio quello che ci vuole. Caracciola passa in testa ancora una volta, davvero insuperabile campione. Per la sesta volta vince il Gran Prix tedesco su una Mercedes. È la sua ultima vittoria sul Nürburgring e l'ultima anche sui maggiori campi di gara internazionali.